e si è tolto la sacca vu per sembrare un po' meno di destra, ma c'è un suo omonimo che si chiama Valentino Valentini che ha la barba da sempre e che è l'assistente patrimoniale di Berlusconi, potevano stagliarsi le parti perché lui poteva fare l'assistente di Berlusconi e l'altro poteva fare il sindaco di Montefalco perché erano proprio un incrocio, lo stesso nome, di realtà antropologiche e di simili uno aveva la faccia alla comunista, l'altro, e questo giovane così florico e così dedicato come un giglio, aveva la faccia e adesso si è un po' sporcato con la barba ma insomma l'ha fatto apposta, deve confondersi per non far capire la sua natura propria detto questo, quindi Ferraù